5, 4, 3, 2, 1 andiamo Paolo, andiamo, entra a destra piena, lascia per, entra a destra, 4 più ritarda a sinistra, 2, lascia, 2, lascia 40, ritarda tanto a destra, 4, lascia, 4, lascia per, entra a destra piena, 40, ritarda poco a sinistra, 2, tieni subito a destra, 3, tieni subito a sinistra, 3, tieni, subito entra a destra, 3, corta subito entra a sinistra piena, 30, ritarda a sinistra, 3, meno, apre 3, meno, apre, andiamo Paolino così, 3, meno, apre, vai per, entra a sinistra piena, andiamo, 50, ritarda poco e poi tieni la destra 4, subito a sinistra, 5 e subito entra a destra, 3, lascia, 3, lascia per, entra a destra, 4, tieni, subito entra a sinistra, 3, tieni lunga subito entra a sinistra 5 subito entra a destra 5 corta fidati 30 entra a destra 3 più corta lascia per al vuoto tieni destra 2 più lunga 2 più lunga entra a sinistra piena lascia andiamo 20 sinistra 5 meno tieni per entra a destra 4 lunga chiude al muretto 3 meno meno lunga tieni 3 meno meno lunga qua per entra a sinistra 4 più lascia per sinistra 2 più 2 più 50 ritarda poco destra 3 meno tieni molto tieni molto entra a sinistra 3 meno lascia per entra a destra 6 subito sinistra 3 per entra a destra 3 corta subito entra a sinistra 3 corta 30 entra a destra 3 corta subito a sinistra 5 lunga tieni in destra 2 lunga tieni e chiude per sinistra 3 tieni subito entra a destra 3 corta per sinistra piena 60 entra destra 5, corta subito sinistra 5, corta e no destra 3, meno, tieni entra sinistra 3, più lascia entra sinistra 4, tieni subito destra 3, lunga, chiude 100, andiamo entra sinistra 5, lascia per sinistra 3, chiude, tieni 3, chiude, tieni per entra destra 4 per subito entra destra 5, tieni due tempi, 20, salta ritarda, sinistra 3, meno, apre lascia il rail, lasciala bene lasciala bene, per entra sinistra 4, 20, destra 1, tieni molto, 1, tieni molto demo, demo entra sinistra 4, lunga, lascia 30, entra sinistra 5, meno tieni, subito, entra destra 3, meno lascia, 3, meno lascia per entra destra 4, tieni subito, sinistra 2, subito 2 subito destra 3, tienila per entra sinistra 3, corta subito, entra destra piena per entra sinistra 4, lunga, tieni per destra 3, meno meno, entra 3, meno meno, entra 50, ritarda sinistra 2, più lunga 2, più lunga per entra destra 4, 40 40 entra sinistra piena per destra piena 100 rusta i cavalli entra sinistra 3, più corta 3, più corta 20, occhio destra 3, meno, tienila 3, meno, tienila per entra sinistra 3, tieni per entra destra 3, più lasciala per ritarda poco destra 3, meno, lunga gira entra sinistra piena per entra sinistra 5, corta destra sinistra piena per destra 5, vai, lascia subito, entra destra 3, più subito entra 3, più e in sinistra piena corta, fidati 70, entra sinistra 3, meno, corta tienila 3, meno, corta tienila subito destra piena subito destra piena 70 entra destra 4, tieni 20 ritarda poco sinistra 2, lunga, lunga gira, tieni entra sinistra piena tieni per subito entra destra piena lascia 40 entra destra piena corta, fidati 80 80 entra destra 6 fidati e lascia 40 destra 6 si tieni destra 3, più lunga poi destra 3, tieni più lunga per entra sinistra piena lascia per entra sinistra piena lascia subito la ringhiera sinistra 3, meno subito la ringhiera 3, meno entra destra piena corta vai Paolo così 100 alla roccia entra sinistra piena lunga, tieni fidati 40 entra destra 3, più tieni 3, più tieni stiamo andando benissimo subito entra sinistra 3, più 30 entra destra piena lascia 20 entra destra 4, più lunga fidati che c'è? il capriolo cos'è questa? 4, più lunga fidati ritarda poco destra 5, corta subito raccorda entra destra 4, tieni 30 ritarda sinistra 2, più 2, più entra destra piena lascia per entra destra piena ancora 50 entra sinistra piena per sinistra piena tieni 40 ritarda poco destra 3, meno 3, meno 30 ritarda sinistra 4, tieni la zebra 30 ritarda e scivola destra 2 destra 2 70 entra sinistra 3, meno 3, meno 3, meno questa eh subito entra sì destra sinistra piena destra 5, tieni 5, tieni entra sinistra 4, corta tieni fidati subito destra 3, più 20 ritarda poco sinistra 3, lascia subito entra sinistra 3, più corta 3, più corta subito anticipa destra 2 tieni molto e scivola fumo, fumo, fumo per entra sinistra piena lascia subito entra sinistra 3, più destra 5, tieni sinistra 3, lunga chiude ritarda destra 2 puzza destra 2 30 entra sinistra 3, più corta tieni cosa è? non lo so cos'è questo? entra più corta, tieni 30, destra 3, lascia subito destra 3, meno scivola non lo so che cazzo è è quasi finita sinistra piena lascia fidati subito sinistra 3 non vedo più un cazzo sinistra piena lascia entra sinistra 5 corta, fidati 50 entra destra 5 corta entra sinistra 5 lunga, fidati subito destra 5 lunga, tieni fidati per entra sinistra 3, più lascia 3, più 3, più 70 ritarda poco poco sta in centro destra 3, più tieni 3, più tieni 70 entra sinistra 4, meno corta, tieni cazzo è 4, corta, meno per destra 3 e ritarda poco poco sinistra 3, chiude tieni subito destra 2, più 2, più entra sinistra 3 per entra sinistra vai che è finita boom 70 zero Grazie a tutti. Grazie a tutti.